Ciao amici siciliani, il 23 e 24 febbraio sarò nel vostro bellissimo teatro Pirandello ad Agrigento. Non vedo l'ora di ridere e farvi ridere con una commedia che è una garanzia. Se devi dire una bugia, dilla grossa. Insieme a me, Paola Quattrini, ci sono compagni bravissimi come Antonio Catania, Gianluca Ramazzotti, Paola Baralli, Nini Salerno, Marco Cavallaro e molti altri. Insomma, abbiamo bisogno di riabbracciarci e di stare insieme. Vi aspettiamo. Ciao!